Allora, Gilberto e Fortnite morirà visto che adesso è uscito Apex Legends Non ho la minima idea, non penso Cioè, Fortnite non penso morirà mai C'è talmente tanta gente che ci gioca che, boh, è quasi impossibile che muoia Ah bro ci sono io Eh dopo giochiamo, dopo giochiamo Solo che siete in tanti Ed è un po' un casino soddisfare tutti Andiamo, dove? Dove volete andare? Non so, dove volete Palmetto? No vai, corso, corso, corso Corso però parte commerciale direi Easy Easy loss Putiamoci vicini che sono qua Easy loss Ma Pietro, KTM antipro ha solo 7 win Come fa a averne solo 7? Non è che magari hai sbagliato a selezionare qualcosa? Perché con Ratio 3 e 37 C'ho lama C'ho lama in mezzo alle prime due case Chiii Mi sono buttato proprio di merda per guardare la chat Chi è che sta finitando? Fai stai finitando? Arrivo Arrivo, arrivo Io lo prendo volete che non c'è un pompa Siamo vedola? Sì Ah, quello che ho ucciso dove è finito scusate Sarà sopra la torre ancora Non sarà caduto lì di fianco Ah, non è qua No, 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 non è qua Sorry, man Ho degli scudini per voi, raga Uno No, più di uno No, più di uno No, più di uno Io ne ho uno Fè, vieni No, qua gente Fè Fè Bella, bella, bella Vale, dà, dati gli scudini Così me li tengo io Avete un pompa in più? No Io ho droppato un tank Questo lo posso prendere o ti servono? Guardate Ah no, lui Ok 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 Prendi, prendi Qua è una scurina Vito qui in mezzo Dove? Che palle Che tutte le volte che dico ok Mi parte Ok Google C'è gente davanti a me? Mi sa Sì, ha spaccato un albero Arrivo C'è spugno di marda Sì Ma è bello confuso C'è anche le case dietro O qua Ok Così siamo questo Ancora blow due volte C'è, ste robe sono illegali, porco dio No, da dove, da dove, da dove Ah, là sotto Dov'è qua? Oh, non c'è capito un cazzo Sì, si nasce, si nasce Ok Quello si parli taitato per un bel po' Gil Capita, coprite E... Uvedate Blockato questo Scuola non capisco dov'è Ok, questo scuola ucciso Madonna fe che c***o che mi hai fatto venire Grazie Grazie Eh, state restando... Il... Ah, raga, c'è gente Arriva gente Va bene per te Grazie Io ho scudino per te Arrivo, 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 arrivo Grazie Ah, ma c'è un bot di gente Allora Allora, Uedale vieni qua che ti dà uno scudino Puoi dare qualcosa a me, raga? Sì, vieni qua, vieni qua, vieni qua Aspetta che c'è questo di fianco Ti tieni? Fai te l'ho lasciato dietro Adesso lo prendiamo Qua Madonna questo Bro Ah, madonna Allora, io lo pusho tu Sparagli No, ma c'è uno qua di fianco Ok Oh, madonna Troccato No, è dietro, c'è uno qua sotto No, vincili, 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 vincili Madonna che caga Allora, ciao, bro Vorrei entrare nel tuo team Nel mio canale ho fatto un video montaggio per Piazza Vale anche per te Fammi sapere, sono abbastanza forte, ragazzi Allora, Jaster Nel titolo del video Metti Hashtag gilberc Tutto maiuscolo G-I-L-B-E-R-C Allora Mi hai già tra le vici in teoria Ok, Michele, va bene Mi devo andare in su No, ho finito una aerea Oh, mi sa Non sono sicuro, ma non ho visto gente Eccoli, sì, sì A nord Sono quattro Ok, l'ho vista anch'io Provo tirare la serata di Desert Eagle No, sono due team, raga Non erano due team Perché non erano questi Oh, madonna, è vero, è vero, c'è gente dietro di noi Uno aiutato a 90 e passo No, ma io non sto capendo niente Alzati Grazie Grazie a tutti Fai, sono qua davanti Venite qua Uno a terra Ok, ho ucciso, ho confermato Oh minchia, ti giro mi stavo sicilando Uno Uno l'ho confermato È da gabbro Un tipo Dato che ti fa cadere Ho fatto cadere Io ho uno scudino per te se vuoi Lo scudino La safe è bella cross Ho lasciato il scudino Questi qua sono molto bravi Perchè non devi cadere Non è sceso Gil, attento, c'è ne uno a sinistra Raga, qua c'è un card Raga, dobbiamo andare in safe Dobbiamo andare in safe Dobbiamo andare in safe Avete qualcosa per jumpare? Qua c'è un card Vabbè, proviamo ad andare a piedi Io intanto mi giro Non penso verranno a faitarci Perchè Siamo faiti Ciao Luca Anche io raga Ah, ora c'è altro raga Vieni qua Gesù Eh aspetta Ti ha detto che ci farà cadere? Esatto No, vedi che ci fa cadere Ma io ho diventato volare Ok, a terra Succa ma il cazzo Vedi se hai riuscire le mani? No Ah, cazzo Ah, ma eri tu che avevi la jump? Lol L'avevo messa basso apposta in caso Già speravano Vai mettetela, mettetela, mettetela Eh non ho io la jump No, no, ce l'avevo io, l'avevo tutta Ah, ci sta Però non capisco, ero già in volo Io sono bello che ho morto Eh ma io in teoria forse riesco poi a arrestarvi Non lo so in realtà No, non penso Io ho 9 bende Ma io ho un fallo eh L'avete preso? Anche io un fallo, io un fallo, sì Allora in qualche modo forse Io non ho bende, non ho un cazzo Io sono scusini Anch'io Io ho 8 bende eh Questo qua ci aspetterà un bot Allora... Dove arrivare twin safe Che io non ci arrivo diretto Perché poi toglierà due Madonna, non ci arriva nessuno secondo me Ma anche te Sì, è l'unico È Gav No, neanche forse Ce la faccio Ok, sei già molto indietro Adesso toglie due, mi sa Sì Qua dentro Un bel merit Eh bisogna provare C'è un cazzo Ma dai Ma come cazzo si fa? Cazzo Che pallo madonna Avevamo pure quanti kill? Eh bene Avevamo già qualcuno Avevamo 13 kill Peccato Eh raga non riesco a restarvi Provo in safe No, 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 vai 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 Provo andare in safe Ma non ce la faccio Hai finito le bende? Eh ne ho tre No, ne ho due Cioè perché questa ne ho due Bella la mitraglietta bianca Bella pulitene Ah che palle sta partita Ce n'è ancora una? No, ho finito No, no No, mi sa che non c'è ancora Guarda lì No, no Peccato Uffo Rimani in pari Vabbè ti conviene andare Spacca, spacca, spacca Spacca e prova ad andare Dai Eh no Sì Madonna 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 No, voglio andare ancora in te Eh c'è una cassa di mano Eh prova ad andare più avanti Eh prova ad andare più avanti Questa qua è pal- Da fuori la cassa Palese win Prova- Prova a tornare un attimo in silver Per prendere la cassa Eh l'unica è qua però Eh ma nel boschetto magari No No Eh niente devi cavallizzarla qua Devi cavallizzarla qua Devi cavallizzarla con 52 di vita Uh guardalo qua il chug Vabbè Vabbè Da qualcosa Siccome devi provare già andare in safe E magari Ah guarda la che Ci sono entrato Oh stanno fightando Devi andare adesso Divendere adesso Perché stanno fightando E sono due Due in svantaggio contro uno Hanno jumpato Ah no Lascia gliela prendere Perché quello lì ti serve Come aiuto per uccidere gli altri due Lascia di prendere la jump Non andare incontro Non andare incontro Cioè boh No per luttare penso di finire là Ah ok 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 Non farti vedere allora Hai 40 secondi Prova a luttare Ma quelli stanno fightando Sbattolo Ah eravate uno contro uno contro uno contro uno contro uno Dentro destro Madonna bravo questo Ok Pietro grazie Però dopo faccio Cioè faccio ancora un 3 o 4 2 o 3 partite con loro E poi come io No Ficca qua bastano due di danno Pazzesco Un po' di loot Guarda Dai certe volte No Prendi la gialla E lì a sinistra? Davanti a te? Davanti a te Davanti a te Lì a destra Lì Eh Provo ad andare in quelle case di E vede E' uno skud Mi sembrava uno skud Esatto Mori per la safe Intento Vai via via vai Vai safe vai safe 주러 Non ce la fa Non ce la fa a diventare in safe con le band Toglierò Ci sarebbe un botto e una pella trappolina adesso Ci danno materiale Eh materiale non hai troppo Ah Cacazzo di partito Tu conta che Questa qua se me la vinci Easy caricata sul canale Quindi sei un po' sotto pressione Eh Aia 1 4 1 Qua easy chug E si vince sta partita L'ho chiamato L'ho chiamato Aia così è sotto pressione Perché sai Prima aveva 75 di vite Aveva 75 di vite e quindi aveva la scusante Dicevo c'ho poca vita Ora hai 200 di vita Hai 200 di vita La puoi solo più vincere Aia no scherzando Fai conto che hanno fightato Ehm si E quell'altro non aveva un medico Ah è quello di prima Si Molto bravo Tanto No Di venire tu da lui Attento Ti comina Adesso che sto salendo Vai dietro la casetta Così non sapete Ero brine Spero che qualcuno te lo spieghi Essere nella chat Che sto seguendo un attimo qua O se no te lo spiego Io tra poco Tanto che ti sparerà Tanto a non sprecare troppi materiali Vabbè a parte che c'è il 625 di ferro Non sei ancora in safe Ok buona stai qua Aspetta Appena si spacca l'albero Sparai Ah ok Niente push Lo tico mi viene a pusharlo A sto punto Che tanto se no rimani sempre in situazione di svantaggio Madonna Attento che ricarica era il coso Attento che c'è la lancia razzi Ricordatelo Finito il materiale Allora Ti cambia andare in safe Però aspetta che lui ci allancia razzi Quindi aspetterà da sopra No penso che lui fa Grazie L'ha caricato L'ha caricato Ma la torretta No Peccato Beh questa gara è poco forte Si vedeva Peccato Peccato Fa il forbo Peccato